dobbiamo lavorare per i Friuli e non dobbiamo avere padroni esterni che ci manovrano o per le carriere o per altri motivi che io non so e non voglio conoscere. Prendiamo dunque la linea per la terza tranche del nostro notiziario informativo qui dalla redazione di Pordenone. Ospite con noi per quanto riguarda la parte dell'approfondimento della pagina regionale abbiamo Gianni Sartor, coordinatore del MAF Friuli Occidentale, ma avremo anche ospiti collegati con Udine. Apriamo subito il giornale perché c'è tanta carne al fuoco. Rientriamo in studio con il nostro primo ospite qui a Pordenone, Gianni Sartor, coordinatore del MAF Friuli Occidentale. Spending review, ci sono ormai carne al fuoco per quanto riguarda Sartor, la pausa come si dice estiva, ce n'è tanta, no? Sì. Ce n'è tanta, c'è tanto da tagliare come si dice, qui più che le forbici, qui veramente bisogna prendere, presente nelle ruspe che attaccano quelle cose apposta per demolire. O il cortelas. Il cortelas, ecco, da mia parte si suona in un'altra maniera. Senta, allora cosa ci racconta, dai? Ma ho seguito in questi giorni in particolar modo una polemica scatenata dal consigliere Dalmas dove criticava la spesa per quanto riguarda il friulano, ma devo dire che comunque questi soldi derivano da una legge nazionale fortemente voluta all'inizio della Costituzione della Regione, quindi sono fondi europei, quindi se non li prendiamo noi li prendono gli altri e se non finanziamo e non manteniamo quella che è la cultura locale ed il friulano in particolare, crolla completamente la giustificazione per essere regione a statuto speciale, quindi noi magari risparmiamo 10 per poi rimetterne 100. Ecco, allora... Tra l'altro mi permetta, proprio oggi è uscita una battuta di agenzia mentre stavo scendendo per la conduzione del TG, 280.000 ragazzi tra scuole primarie di infanzia e superiori, insomma, anzi pardon, scuole medie, hanno fatto la richiesta per poter imparare, come si dice, il friulano a scuola. Risulta che il 74% arriva dalla provincia di Udine, mentre la provincia di Pordenone e insieme a quella di Gorizia viaggia sul 55% delle richieste. È già un dato elevato secondo me, visto e considerato che comunque 37 comuni su 51 sono considerati friulanofoni e non lo sono neanche completamente, quindi vuol dire che c'è anche un interesse verso questa riscoperta per quanto riguarda Pordenone, perché già Udine. Se vogliono risparmiare soldi, no? Ad esempio avrebbero potuto fare a meno di comprare le 13 BMW che costano al contribuente 1978 euro al mese solo per tenerle ferme e magari... mi permetta con quello che costa la benzina oggi. Sì, che... poi dopo no, immagino e spero anche il gasolio, che vadano a gasolio, ma in ogni caso... poi parleremo, c'è anche lo sconto applicato... In ogni caso per bypassare il decreto Monti che appunto prevede di non poter acquistare macchine superiori ai 1600 cc di cilindrata, hanno sospeso il leasing prima, ma io non lo so, a questo punto al Presidente potrebbe anche starci di dargli una macchina di rappresentanza, però mi risulta che la corona inglese e anche il Vaticano stanno usando delle Mondeo 1600, quindi non vedo perché... Ma male che vada, possono usare anche la Golf nostra di servizio che funziona benissimo, perché io la collaudo ogni giorno, insomma. Sì. Fa 22 con un litro, tra l'altro, 22 con un litro e funziona benissimo. O magari se riuscissero a fare un piano di metallizzazione della regione, perché no? Mettere anche un bel impianto a metano. Senta, parliamo al di là del metano, della benzina, parliamo un po', anzi qui veramente benzina la buttiamo sul fuoco, parliamo di questo discorso del riordino delle province, no? Udine vuole fare il Magno Friuli, Trieste città metropolitana, Pordenone invece non si sa se passerà sotto Udine, andrà con Portogruaro, va a Treviso, dove va? Insomma, ma quello che è importante è che non facciano il Magna Friuli, perché ormai la situazione è talmente grave che si pensano di investire soldi in ospedali, terze corsie per favorire gli interessi di Venezia e Trieste, quando dovrebbe essere la spesa orientata verso le aziende, verso il lavoro, che questo è il problema principale, al di là anche del friulano, che comunque è un problema, non dico marginale, ma comunque il lavoro è il primo problema della nostra permetta, regione. Non sarebbe più logico invece tenere in piedi un carrozzone come la provincia? Perché secondo me, io l'ho sempre detto, l'ho anche scritto, dunque non ho nessun problema a negarlo, sarebbe logico creare forse le città metropolitane, le città distrettuali al posto delle province e dei comuni inutili. Io ho un'idea molto particolare, che secondo me comunque con il denaro che manca
dovremmo pensare, non possiamo più permetterci due livelli amministrativi: o eliminiamo la regione completamente come in Trentino, la teniamo solo formalmente sulla carta, creando 2 province autonome o 3 province autonome, oppure eliminiamo completamente le province. Se siamo sempre alle solite, ci fermiamo a metà strada e non riusciamo a fare le cose seriamente fino in fondo, perché evidentemente ci sono degli interessi, io non lo so. L'ultima domanda che le faccio è questo: c'è un detto: per chi suona la campana. Secondo lei per chi suonerà invece la cadrega per le prossime amministrazioni? Beh, io noto una certa agitazione. Io vedo in Furlania molto movimento, poi non so, Sì, qui in destra tagliamento non lo so, però di là de Aghe vedo molta agitazione. Insomma. Sì, c'è agitazione perché il partito principale secondo me non potrà riconfermare gli stessi eletti, e quindi chiaramente c'è uno sgomitare tra quelli. Si torna alla marcatura all'italiana, molti Romeo Benetti vedo pronti. Non a zona ma uomo. Vedo molti Furino e Benetti che stanno randellando a centrocampo. Qualche bel fallo da Tergo. Sto vedendo. Chi sarà il Bettega della situazione non lo sappiamo, soprattutto lo Zoff che para tutto. Io penso che comunque i partiti tradizionali abbiano un'unica testa a Roma e i tentacoli che si inseriscono nei vari comuni, quindi se vogliamo fare i nostri interessi dobbiamo lavorare per i Friuli e non dobbiamo avere padroni esterni che ci manovrano o per le carriere o per altri motivi che io non so e non voglio conoscere. Voi farete le primarie? O invierete il curriculum? Io penso che O fate curriculum? Ma neanche il curriculum. Fate l'italiana, insomma. Il curriculum. Vi siete nazionalizzati? No, non ci siamo nazionalizzati, il problema è che comunque si cercherà di scegliere tra le persone, insomma, soprattutto prima di tutto oneste, che non abbiano secondi fini e che poi siano anche mediamente capaci. Beh, speriamo bene, insomma. Grazie a Gianni Sartor, coordinatore del MAF per quanto riguarda la destra tagliamento. Andiamo avanti.